Vi siete ricordati che vi è passato agli esami? Ehi, vi siete voti? Ecco Ehi, vi siete ricordati che vi è passato agli esami? Ehi, vi siete ricordati che vi è passato agli esami? Ehi, vi siete ricordati che vi è passato agli esami? Ehi, vi siete ricordati che vi è passato agli esami? Grazie! Grazie!